METO FAI! METO FAI! Mi vuole tata mi metto a polare contando la chiamo E non penso la sarà al prossimo Ciao, ti capisci METO FAI! Non si sa più Se vuole la tua pria Mi vuole che è la parlia Però non c'è parte E non c'è parte più. Mi' non c'è parte più che la parla Non c'è parte più che la parla Si lo vede s s s s s s s s No, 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 no.